Musica Il nostro paese cicerale c'è l'aria bella Un piccolo paesino di 1300 abitanti e il prodotto tipico è il cece Cicerale è un paese che sta su una collina Per fare questi ceci piccolini così ci vuole una terra secca senza acqua Sono sette anni che facciamo la festa dei ceci Siamo tutti ragazzi, ci sono i fuochi, le signore anziane che cucinano benissimo la pasta Mi occupo della preparazione delle lagane Acqua, sale, olio e farina Antonio Amato È una lagana più simpatica E avete visto che ci sono le caprette qua Qua è l'unica che viene a Cicerale, ci cambia cent'anni Grazie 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 Grazie